Con cittadini, avete fatto onore alla mia tavola, bevuto il mio vino, goduto della squisita ospitalità della mia consorte. È giunta l'ora di annunciarvi chi si batterà in duello con Crisso, il campione di Capua. Chi si cimenterà nell'arena contro il campione di Capua. Spartacus! Fermi, lasciateli lottare! Continuate! Continuate, continuate! Separateli! È divertente! No, lasciateli! Lasciateli compostere! Distrappero il cuore! Provaci, migliacco! Lasciate! Non partisco lì! Non partisco lì! Non partisco lì! Il loro odio di vampa, ed è fuori da ogni controllo! Questo era solo un assaggio! Domani... riverseranno il loro furore nell'arena! Sì! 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 Sì!